Musica Eccoci qua, eccoci qua in diretta, il sabato notte dinner and dance del convento di Lonato di Brescia Siamo in compagnia di, prima di festeggiare e sapere chi è la festeggiata, voglio un applauso perché è l'uomo con la coda Che per essere qua con tutte queste fanciulle ha qualcosa che gli altri umani non possono avere La pazienza? E beh accontentarne tutte si deve avere pazienza Allora però voglio, sulla mano della festeggiata Su anche l'altra Oh, confermiamo, sei te per forza, l'accediamo Vicino al microfono, signorina, il suo nome What's your name? Sharon Sharon Da dove vieni? Where are you from? Valdinon, Trentino Valdinon, Trentino Allora, con chi ti sposi Sharon? Con Christian Con Christian, quando, quando, quando? Sabato prossimo, 3 maggio Il 3 maggio, sei sicura di sposarlo? Sicurissima Per ora Allora, prima che mi strozzo Dimmi, un pregio e un difetto di Christian Allora, un pregio, la bontà, un difetto È un bambino È un bambino? È un bambinaccio Oh, è un bambinaccio Allora, il paese delle mele Per uno che non è esperto in materia come me La Valdinon dove si trova? Raccontami Allora, a un'ora da Trento verso Bolzano Da un'ora da Trento verso Bolzano Oh, fantastico E lì si trova una cosa? Le mele Le mele? Quali mele? Le melitta che questi agricoltori coltivano Lei in particolare, io no Un applauso Ilaria Facciamo un gioco Prima di iniziare a cantare Quando dico applauso Applauso Quando dico applaudete Applaudete Ok? Guardiamo se siete esperte Applauso Rifacciamo Ho una certa Guarda questi tocchi qua Mi diverto a un face Ah, però almeno voi le mani le prendete A volte non le prendo neanche Applauso Tre applausi Applausi Brave Ferme Ferme Brave Allora Sharon che canzone cantiamo? Tieni il tempo degli 883 Vai con Tieni il tempo Si è tenuto il tempo Dove sono le mani? Vai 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 Le mani Su Tutte le mani al cielo Non c'è storia In questa città Nessuno si diverte Ma si divertirà Lascia perdere Tutta questa gente E non credere Di vero gli importa niente Sono sempre pronti A divertire Tutto quello che fai Si deve illuminare la parola Il karaoke italiano Non so se in Germania è diverso La voce va di no Scendimi la strada Balla e butta fuori Quello che hai Fai partire il ritmo Quello giusto Tieni la mosse E poi Tieni il tempo Con le gambe Con le mani Tieni il tempo Non fermarti Fino a domani Tieni il tempo Vai avanti E vedrai Tieni il tempo Il ritmo Non finisce mai E poi Quando quando vuoi Da qui Anche se non si credi Sono quasi belli per ti Sa trovare i colori Dentro nella testa E allora la parte fuori Ti è stata per cominciare la festa Non ti lasciare andare se non ti vuole più Adesso se la tira ma non sa che tu Stai quasi per vevolare quando volerai Farai una gara Farai una gara Se fare un giro Gli farai Scendi nella strada Balla e butta fuori Quello che hai Fai partire il ritmo Quello giusto Dati una mosse E poi Tieni il tempo Con le gape Con le mani Tieni il tempo Non fermarti fino a domani Tieni il tempo Vai avanti E vedrai Tieni il tempo Il ritmo Non finisce mai Tieni il tempo Tieni il tempo Tieni il tempo Tieni il tempo Con le gambe Con le mani Tieni il tempo Non fermarti fino a domani Tieni il tempo Vai avanti E vedrai Tieni il tempo Il ritmo Non finisce mai Tieni il tempo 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 E fate un grande Applauso A lei La sposa Della Val di Nonne Che che Il 3 maggio Sposa lui Il signor Cristian Zoscheron Della La sposa E La sposa Di La sposa La sposa